Credo comunque se li sta riuscendo pazzo Se non lasciate, non lo so, minimo 1500 like Porca mistera, prendo il cavaretto con la fotocamera in testa per la meno Cioè tutti amici, benvenuti in questo nuovo video, io sono Mushix E oggi voglio iniziare una nuova serie, una serie fatta di mappe in creativa Questa qui è la prima ed è una mappa parkour in stile Temple Run Cioè, proprio il lume è Temple Run E in descrizione dovrei mettervi il codice dell'isola per poterci giocare Il funzionamento è davvero molto molto easy Dovrò buttare qui sotto una dinamite ed esploderà iniziando a far crollare tutta quanta la mappa Tutto il percorso E noi dovremo essere più veloci rispetto alla caduta della mappa E in tutto ciò è una mappa parkour Oggi scleriamo a bestia Non perdiamo altro tempo, iniziamo subito Oltretutto non so quanto io possa essere o meno bravo col parkour Quindi questa qui è la dinamite, dobbiamo lanciarla e poi avviarci verso il parkour Dai, è ok, qui è easy Riusciamo a scansarlo Ci sta Nel frattempo dietro la mappa sta pian piano collassando Aia Come devo fare qui? Eh no ma Mi sono fermato per vedere se stava crollando E si sta crollando anche velocemente a quanto pare Oddio qua come devo fare? Ah Oddio No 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 che sfigata Pian piano crolla tutto Oh mio dio Diminuisco l'interfaccia così abbiamo un gioco molto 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 più pulito Perfetto Adesso si che si può iniziare col vero parkour Secondo me per guadagnare un po' di tempo potremmo anche buttarla qui Così siamo già all'interno della mappa Ok Il primo salto è andato Ma questo è un po' più difficile Se parto da qui Aia Dai Ma quanto è difficile sto salto Ok è andato Corri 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 Che la mappa cade dietro Qui credo debba fare una cosa tipo del genere Ok Vai qua Ho tagliato Oddio mio che devo fare Qui No quanta ansia mette Quanta ansia mette che si rompe tutto dietro Oh mio dio Brrrr Ho tutte le mani fredde Devo riscaldare l'attività e non ci riuscirò mai Brrrr 3 2 1 Valancia Andiamo Andiamo Oh mio dio mi sa che Mi sa che l'ho messa troppo in alto Vabbè si c'ha uno proprio 3 2 1 Via Scappa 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 Vai Ok ci sta un botto Tentiamo di farlo subito questo No dai Ok Stiamo migliorando Stiamo migliorando Sì Aia nooo Ma dai Mannaggia a me Questo salto Voglio capire Da che cacchio di angolazione Eh si Ho perso 18 milioni di punti salute Per fare sta cagata Dai a prima botta Eh dai ma mai Maia Eh dai Porca di una miseria No Questo salto mi fa perdere tanto di quel tempo Ogni volta Ma devo Lo sto facendo senza che Lo faccio Senza avviare il minigioco E mi esce la prima volta Ma stiamo scherzando Cioè tipo Al contrario Ma ora mi esce sempre Ma non ha senso Questa è una volta buona Adesso spacco tutto Adesso spacco tutto Non mi freghi Non mi freghi Al centro Sì Ho scoperto il centro Bisogna andare al centro Porca miseria Quanto tempo mi faceva sprecare Ogni volta Quella merda Ok Ok ci sta Qua fa il giro E questo è il salto Tra le rigolette Nuovo Ce la fa Ce la fa Che è sta roba Non cadere Ok Oh cacchio Lo sento da dietro Lo sento da dietro Sembra una cosa Sta passata porno Da dire Lo sento da dietro Dai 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 Quanto avanti Quanto avanti Stiamo andando Dai vorrei Vorrei tagliare il mondo Ma lo so che Se tento Muoio forte Oddio Oddio lo sento No Ancora più veloce Devo essere Ma come faccio Stare ancora più veloce Oh La vedo Molta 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 Dura C'è una sola cosa Che posso Tentare di fare Per essere ancora più veloce Non devo andare Sul Gradino Tra virgolette E dai Resto non va più Ok Devo tentare di fare Il salto Al limite Qui Proviamo Sì Ok si può fare Recupero un po' di secondi Dai e dai E' buono così E questa però lo farò Per forza così Mi sa Ok E' andato Ormai ce l'ho Sì Ce l'hai Ce l'hai Bravo Bravo Dai è la prima botta La prima botta La prima botta Ma porca di una Ok Forse devo guardare in basso Non ho ancora capito Quello come si fa Praticamente Dai questo Non posso perdere tempo Se non perderò tempo Tanto lo devo rifare Quella è la fine Cioè io devo arrivare là Ma ci vado a terra Cioè vado a terra E ci vado da terra Senza che faccio tutto Sto cacchio Di percorso Di me Corri Siamo di nuovo qui Siamo di nuovo qui C'è di nuovo questo salto Dai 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 Sì Sì Che è sta roba Che è sta roba Ah ok Quindi qui per niente ci dà un sacco di vantaggio Nei confronti Della Della caduta Ok Dai Dai Sali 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 Ok Andiamo Mamma mia Mamma mia Che è sta roba Che è sta roba Che è sta roba Voi Voi non avete visto niente Dai e corri Corri ragazzo raggiù Corri e non fermarti me più Vai da qua che è più semplice È fatto così Yes Di nuovo a questa parte Dai e corri Mamma che salto che fa A questo punto Ok Precisione e velocità Precisione e velocità Dai e Boom Dai alla prima botta Sì Sì che guadagniamo un sacco di Ok Un attimo ragazzi Un attimo Ci sono Ci sono Ci sono Siamo ancora in pista Siamo ancora in pista Ah di nuovo sta cacata Devo fare Dai Che poi Non posso manco aspettare tanto tempo Ragazzi perché Sta crollando tutto Ok Ok Qua sotto Qua di così Di nuovo questo Quanto tempo fa perdere No Ero arrivato Lontanissimo Cavolo Questo comunque È il salto più bello Tra tutti quanti Cioè è una delle poche cose Divertenti Poi per il resto Morire Sotto Atroci Sofferenze Non è proprio bellissimo Dai ormai Questa vado Vado spedito Pure a correre Sui pali Ormai Cioè non ce n'è più Per nessuno Ah quanto è brutto Sto salto Qui Cioè mi mette sempre Una cacchio di paura No ormai si fa easy Pure questo Mamma mia Manco della staccionata Dritto così proprio Qua Qua per forza Mamma mia E di nuovo Due di fila Due di fila Di questi No lo sapevo Perché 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 Ogni cacchio di volta Il vero problema È che la mappa Ogni volta Crolla Di conseguenza Devo riavviare tutto Per ritentare Un'altra volta Cioè è una cosa Atroce Proprio in termini Di tempistiche È bruttissimo Mamma mia Mamma mia Mamma mia La velocità Che esistono Eh sì Esattamente come Morire qui Guarda Cioè Morire qui Credo comunque se Mi stanno uscendo pazzi Se non lasciate Non lo so Minimo 1500 like Porca misera Prendo il cavaretto Con la fotocamera In testa Per almeno È troppo figa Stavante comunque Ragazzi Cioè è allucinante Perché fa tutto Quanto di fila È fatto proprio bene Troppo bella Stamappa comunque Cioè Mi sta facendo sclerare Non so manco io quanto Però Però ragazzi È fatta davvero bene Mamma mia Mamma mia Se là morivo Partiva davvero Qualcosa di brutto Mamma mia Di nuovo Ah Finalmente Siamo arrivati Parte nuova Parte nuova Qua dovevo arrivare Ok Qua posso saltare Da qui credo Direttamente Lì Ok Ci sta Ci sta Oddio Che è sta roba Mamma che sta Fino a lì Non c'ho manco Lo scalino Devo arrivare Ma si può fare Io proseguo Avanti Baro Barriamo Signore Eccolo È quella È la fine Siamo quasi arrivati Alla fine Non ci credo È l'ultima strada Verso la fine Non manca tanto Oh mio dio Mi sto emozionando Mi sto emozionando Di nuovo A noi Pezzi di cacca Sono Sono davvero Tra i più Odiosi Questi ostacoli Esattamente per questo Esattamente per questo Esattissimo motivo Sono fastidiosi Perché se salti Un millimetro prima Un millimetro dopo Si distrugge la vita Mi inizia a fare male Mi inizia a fare male la testa Sclerà così Eccoci qua Prendi la rincorsa Che poi non so perché Non mi corre sempre Sta grandissima merda Ok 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 Di nuovo qui Di nuovo qui Ci siamo Ci siamo Qui potremmo andare anche in basso Qui devo fare Sto salto della fede Praticamente Che è arrivato Assassin's Creed Questo si Mi devo buttare Easy Ok Questo Questo è difficile Questo è Difficile Ma dai Come si fa Come si fa Questo salto Come Come si fa Sto salto Sì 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 Finalmente Ma che è Dove devo saltare Di nuovo Sì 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 Oddio mio Di nuovo Ste robe Sono tornate Ma quanto Quanto è Vabbè Io continuo Che è sta roba Eh no Mi sa che non posso continuare La vedo La freccia verso il basso È così vicina Eppure così lontana Sto salto De merda Ma stanno due salti Uno dopo l'altro Che sono impossibili Cioè Non lo so come farò Non lo so proprio Come farò Ok Questi qua Diciamo che sono un po' Più easy Cioè perché Tranne Questo qua Che serve il salto Della fede Poi alla fine Si fanno questi Cioè pure questo qua Ti dà una spinta Allucinante E questo Che è il primo Che è proprio Insidiosissimo Sì È andato È andato Questo qua Di nuovo Ok Ok Ci sono Questo ragazzi Questo qua Mi farà crepare Sopra questo gioco Sì Sì È andato È andato Di lato Si poteva fare Sta merda Oddio Un altro è uguale Questo Questo è uguale Ok È andato Per questo Dai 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 Ok È l'ultimo Ma che cazzo Mi state dicendo Salta Dai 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 Sì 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 Finalmente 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 Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ragazzi Non c'è altro da fare Non è che adesso Mi crolla tutto il mondo Addosso Sì Sì Quanto tempo Ci ho messo Un'ora e mezza Mamma mia Ragazzi Mamma mia Di che stiamo parlando Qual è il mio premio Dei palloncini Una pistola Pesante E un cespuglio Ma siete seri Siete Fottutamente Seri Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio C'è Festeggiamo Mi faccio saltare in aria Basta Vita crudele Vita crudele Non voglio più vivere In un mondo così Di conseguenza Signorimi Questa Era La mappa Parkour Temple Run Una roba Davvero Allucinantemente Pesante Perché non avevo Neanche il tempo Di ragionare Che tutta la terra Dietro di me C'è la terra Tutto il pavimento Tutta la mappa Dietro di me Crollava Quindi signori Se vi è piaciuto Questo video Asciugge subito Un bel Like E iscrivete Al canale Questa Ma tanto Altro ancora Condividete Questo video E iscrivete Qui sotto Nei commenti Se vi piace Questa nuova serie Consigliatemi Anche delle nuove Mappe da fare Non per forza Parkour Possono anche Essere delle corse O robe simili O cose da vedere Mappe particolari Non so Ditemele voi Il codice Di questa mappa Lo troverete Qui sotto In descrizione E vi decido Magari In un prossimo video Ciao